Abre un'amica, signore comitante, tu sei benedetta tra le donne e benedetta un frutto per la terra di giù. Abre un'amica, signore comitante, tu sei benedetta tra le donne e benedetta un frutto per la terra di giù. Abre un'amica, signore comitante, tu sei benedetta tra le donne e benedetta un frutto per la terra di giù. Abre un'amica, signore comitante, tu sei benedetta tra le donne e benedetta un frutto per la terra di giù. Abre un'amica, signore comitante, tu sei benedetta tra le donne e benedetta un frutto per la terra di giù. Abre un'amica, signore comitante, tu sei benedetta tra le donne e benedetta un frutto per la terra di giù. Santa Maria, signore comitante, tu sei benedetta tra le donne e benedetta un frutto per la terra di giù. Abre un'amica, signore comitante, tu sei benedetta tra le donne e benedetta un frutto per la terra di giù. Tu sei benedetta tra le donne e benedetta un frutto per la terra di giù. Abre un'amica, signore comitante, tu sei benedetta tra le donne e benedetta un frutto per la terra di giù. Abre un'amica, signore comitante, tu sei benedetta tra le donne e benedetta un frutto per la terra di giù. Abre un'amica, signore comitante, tu sei benedetta tra le donne e benedetta un frutto per la terra di giù. Sous-titrage ST' 501